Rattura Squadra, bravo La scintilla innescherà la frattura e i tuoi nemici bruceranno Scintilla in carica Prima posizione La scintilla è in campo Difendete il vostro corridore Il tuo corridore sta avanzando La tua squadra ha innescato la frattura Il vostro corridore ha la scintilla Il corridore si sta avvicinando alla frattura Hanno abbattuto il vostro corridore Scintilla in carica Scintilla in campo Prendetela Scintilla si sta caricando La scintilla è in campo Difendete il vostro corridore Il tuo corridore è vicino Corridore abbattuto Corridore abbattuto Munizioni pesanti in vista Scintilla in carica Punizioni pesanti in carica Punizioni pesanti disponibili Scintilla in campo Prendetela Corridore attivo Avanzate Avanzate Hanno fermato il vostro corridore Scintilla si sta caricando La scintilla si sta caricando Difendete il vostro corridore Difendete il vostro corridore Non farò mai l'errore di sottovalutarti Corridore a terra Corridore a terra Scintilla in carica Scintilla in capo Qu sinners보 Scintilla in capo Prendetela Il nemico ha la scintilla Corridore nemico A terra Resta Restano solo 5 minuti Scintilla si sta caricando Scintilla disponibile Sì Tu e gli alleati siete un tutt'uno Fermate il corridore nemico Corridore nemico neutralizzato Scintilla in carica Scintilla è in campo Corridore nemico attivo Abbattilo Corridore nemico in avvicinamento Corridore nemico a terra Scintilla si sta caricando Scintilla in campo Prendetela Corridore abbattuto Corridore abbattuto La scintilla è in campo La scintilla è in campo Il nemico alla scintilla Abbattilo Corridore nemico neutralizzato Se hai sconfitti Porta la tua astuzia oltre la torre E nulla potrà fermarti Corridore nemico Sile Anche La scintilla è in campo Cosnllo Corridore Corridore nemico Grazie a tutti